Radio Milano, lo sport. Abbiamo lavorato tanto insieme, abbiamo cercato di mettere in piedi delle regole che potessero stare insieme e potessero soddisfare quella che era l'esigenza prima del momento, ridurre l'enorme massa di deficit delle società di calcio e quindi questi obblighi di copertura da parte dei presidenti che rendevano il calcio, con quelle somme da ripianare tutti gli anni, non più sostenibile nel tempo. Quando abbiamo cominciato a lavorare partivamo da basi enormi di deficit delle squadre di calcio, per cui era ipotizzabile, era immaginabile che non tutte avrebbero fatto in tempo a mettersi in regola nei tempi previsti, perché il gap da coprire era molto molto alto. Allora, in Italia abbiamo delle società che sono partite immediatamente nel mettersi in posto, altre società che sono partite un po' tardi, però tutte stanno andando nella stessa direzione. Il problema vero è che le squadre italiane lo stanno facendo con la coscienza che per mettersi a posto devono sacrificare i costi più onerosi, quindi con la vendita di giocatori importanti, perché quelli hanno un mercato e quelli fanno incassare dei soldi, però non stanno ampliando i ricavi, che è l'altra via per rispettare il financial fair play, perché l'aumento maggiore dei ricavi viene dalla gestione degli stadi. Abbiamo una sola stadio in Italia, la Juventus, che ha lo stadio di proprietà, tutte le altre non ce l'hanno, alcune ci stanno lavorando, ma c'è molta difficoltà e lo stadio è indispensabile, se ben gestito, per chiudere questo gap. Ovviamente il mondo del calcio vive la globalizzazione come tutti gli altri mondi e dobbiamo prepararci a investitori sempre più globali, sempre più stranieri nel mondo del calcio. Va già bene che il calcio italiano ha ancora un appeal per gli stranieri, crea ancora delle aspettative, perché ci sono altre nazioni che non riescono ad attrarre grandi investitori stranieri. Gli investitori se vanno, guardiamo il caso della Francia, vanno soltanto a Parigi o a Monte Carlo perché sono due città che hanno molto appeal, ma non vanno altrove, e il calcio anche in Francia è in crisi come da noi. Questa uscita dalla famiglia Moratti, insomma, l'ho vissuta con grande dispiacere perché mi sento molto legato anche affettivamente a Massimo Moratti, alla sua famiglia, so cosa vuol dire per lui, il dolore che trova a staccarsi da una parte di sé, inevitabile di questi tempi, è inevitabile per me decisione perché uno non può fare queste cose a vita, però è stata una grande sofferenza la sua e lo è la mia, perché sono legato a lui e perché da bambino, da ragazzo identificavo l'Inter nei Moratti papà e da sempre l'ho identificata con loro e quindi anche dopo, che adesso questi anni stupendi della presidenza Moratti li ho vissuti insieme a loro. L'avevo detto io, le dico subito, io mi auguro che Toio comprenda la svelta che per fare quello che lui dichiara e vuole fare, cioè una società che abbia un alto merchandising, un marketing fatto bene, tanti ricavi commerciali, deve fare assolutamente anche una squadra vincente, perché non si fa il commerciale, non si fa il merchandising se non si ha una squadra vincente, e soprattutto deve mettere anche in conto di fare lo stadio, perché senza stadio non risolverà molti dei problemi, quindi non basta comprare una squadra di calcio, bisogna da quel momento investire per incrementare i ricavi e non solo per tagliare i costi e soprattutto per vincere. E io da interista vorrei vedere un'Inter competitiva e non questa Inter. Sono molto perplesso sul programma giovani, non soltanto dottori, perché per la carità arriveranno e mi auguro che siano forti abbastanza per rendere competitiva la squadra, ma non si sta puntando sui giovani, soprattutto si stanno lasciando perdere dei talenti che questa squadra è stata capace di creare. Tutto ciò che l'Inter ha creato nel vivaio in questi anni, con le tante vittorie che abbiamo avuto, perché noi ricordiamo tutto il triplete di giusto, la prima squadra sempre la prima squadra, ma non dimentichiamo tutte le vittorie avute dalla primavera, dagli allievi, dei giovanissimi e via andare. Sono stati creati tanti giocatori, però Bonucci alla Juve, Destro alla Roma, Biabiani al Parma, quanti ne abbiamo dispersi di questi talenti?
valeva la pena? Se fossero serviti a portare qui altri grossi talenti mi sta bene, ma per vendere loro per poco, per portare a casa dei giocatori che visti in campo francamente mi sembrano diciamo peggiori, ecco, ma di meno livello, tanto valeva tenersi propri, no? Mazzoni farà molto bene a Udine e sono convinto di non smentirmi, perché lì avrà la possibilità di lavorare con i giovani, sui giovani, cosa che io è bravissimo a fare, e soprattutto riparerà un errore che ha fatto l'Inter, che è quello, lui giovane d'età, di fronte a uno spogliatoio anziano, di non avere quel carisma e di non mettere in campo quell'autorità, ma giocarla sull'amicizia, cosa sempre sbagliata, con i giocatori e con la squadra. Lui si sentiva probabilmente giovane, fuori ruolo, e l'ha messa sul piano dell'amicizia, cosa sbagliatissima. A Udine non potrà fare questo errore, primo perché l'ha già fatto, è un ragazzo intelligente e non lo rifarà, secondo perché avrà una squadra fondamentalmente giovane, tranne di Natale, ma avrà una squadra giovane e lui è bravissimo a lavorare su questi. E poi uno che di calcio se ne intende veramente. L'Inter ha mangiato allenatori anche più blasonati di lui, come Ranieri, come Benitez, e non sempre per colpa degli allenatori.